Ascolta o prediletta da Dio l'ardente grido che ogni cuore fedele innalza verso di te. Chinati sulle nostre piaghe doloranti. Muta le menti dei malvagi. Asciuga le lacrime degli afflitti e degli oppressi. Custodisci il fiore della purezza nei giovani. Proteggi la Chiesa Santa. Fa che gli uomini tutti sentano il fascino della cristiana bontà. Accoglio Madre Dolcissima le nostre umili suppliche e ottienici soprattutto che possiamo un giorno ripetere dinanzi al tuo trono l'inno che si leva oggi sulla terra intorno ai tuoi altari. Tutta bella sei o Maria, tu gloria, tu letizia, tu onore del nostro popolo. Amen. Grazie. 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 Grazie.